Mai più Adesso guarda il video e non ti avvolgerò Lo dico piano e scusa, non è difficile Tramonti a zeppie e danni, mani esotici Non è la prima volta che ti ho visto spin to play E non guarda di me, eri di fianco a lei Ti giuro che io non l'avevo fatto mai Ma già sapevo che saremmo stati insieme Coraggio a me